Vienimi sopra il cuore, anima sorda e crudele, tigra adorata, mostro dalle arie indolenti. Le mie dita che tremano, io voglio lungamente affondare nel gorgo dei tuoi folti capelli. Voglio nelle tue gonne, intrise del tuo odore, seppellire la testa che mi duole e respirare come un fiore fradicio del mio amore defunto, il dolce afrore. Voglio dormire, meglio che vivere e dormire, in un sonno che è dolce, come è dolce la morte. Senza rimorso stenderò i miei baci sul tuo corpo lucente come il rame, nulla più che l'abbisto del tuo letto, per sciogliere i singhiozzi nella quiete. L'oblio profondo sta sulla tua bocca, e solo nei tuoi baci scorre il letto. E al destino, che è ormai la mia delizia, obbedirò come un predestinato, come un martire docile, un puro condannato che attizza col fervore il suo supplizio. E succhierò, per spegnere il rancore, il nepente e la provvita cicuta, sulle punte incantevoli di quel tuo seno eretto, dove mai ha trovato la sua dimora un cuore. Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti!